Si fa tardi. Vi vedo, veramente uguali a me, nel vizio di passione, con i cappotti, le carte, le luci delle salive, i capelli già fragili, con le parole e gli amicchi, eccitati e depressi, sciupati e infanti, rauchi per la conversazione ininterrotta, come scendete questa valle grigia, come la tramortita erba premete, dove la via si perde ormai, e la luce. Le voci odo lontane, come i fidi del tramontano, tra le pietre e i cavi. Ogni parola che mi giunge è addio. È a lento il passo, e voi segua nel cuore, uno qua, uno là, per la discesa.